Durante la 75esima edizione del Festival di Venezia, Kassia Smutniak ha fatto la sua prima apparizione ufficiale sul red carpet con la figlia Sofì Taricone, attirando l'attenzione per la loro somiglianza. Sofì, nata il 4 settembre 2004, è frutto dell'amore tra Kassia Smutniak e Pietro Taricone, ricordato per la sua partecipazione al grande fratello nel 2000. La ragazza porta nel cuore e sul volto il ricordo del padre, scomparso in un incidente in paracadute il 29 giugno 2010, mostrando una somiglianza straordinaria con lui. Sofì ha ereditato da sua madre l'eleganza e il portamento, mentre dal padre ha preso la pelle olivastra e un sorriso sincero che colpisce per la sua disarmante naturalezza. Il suo sguardo vivace e la posa fiera riflettono la personalità di un guerriero gentile, ricordando la figura del padre nel suo essere un combattente dal cuore buono. Oggi, è cresciuta diventando un diamante grezzo pronto a farsi strada nel mondo, portando con se l'eredità dei suoi genitori è una storia unica.